Sono felice di averti trovato. Sono felice di averti trovato. Sono felice di averti trovato. Sono felice. Sono felice. Sono felice di averti trovato. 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 I moturi sono finiti. Cazzo! Ma come hai fatto? Continuano a caricare e basta! Ferite da papà. Area in sicurezza. Nemici neutralizzati. Sono felice di averti trovato. Sono felice di averti trovato.